Ciao a tutti. Nel video di oggi, che sarà dedicato al grande regista russo Andrei Tarkovsky, vorrei consigliarvi un paio di suoi film, due tra i suoi più famosi, e un bel libro intitolato La forma dell'anima, il cinema e la ricerca dell'assoluto di Andrei Tarkovsky. Vado a leggervi ora in breve la descrizione del libro. Andrei Tarkovsky è stato l'ultimo rappresentante della grande tradizione cinematografica russa, ancora oggi in grado di esercitare una decisiva influenza sul cinema d'autore contemporaneo. La sua è stata una lezione di regia pura, sorretta da un'eccezionale maestria tecnica mai fine a se stessa e sempre al servizio di un'intensa ricerca spirituale. Tarkovsky si è tenacemente opposto al materialismo sovietico, a partire dalla sua stessa opera, un caleidoscopio di visioni mistiche e bagliori di profondo lirismo, che restituiscono piena dignità alla condizione umana e al suo disperato bisogno di fede. In questo libro, incentrato su testi finora inediti, il regista ha tradotto in parole l'indagine esistenziale condotta attraverso la macchina da presa. Pagine che comunicano l'intensità e l'atmosfera dei suoi lungometraggi, il fascino e l'indipendenza di un'arte che ha trasceso radicalmente la piatta superficialità della moderna civiltà dell'immagine. Andrei Tarkovsky, nato nel 1932, è uno dei più grandi registi russi. Ostracizzato in patria per il costante rifiuto di allinearsi ai dettami del regime sovietico, nel 1982 si trasferisce in Italia, dove continua l'attività cinematografica e teatrale. Muore a Parigi nel 1986. Questo è il contenuto che troverete all'interno del libro La forma dell'anima di Andrei Tarkovsky, un bel modo per avvicinarvi al cinema di questo grande cineasta russo. Il film Stalker, un bellissimo film. Vi leggo in breve la trama. Esiste una zona dove molti anni fa qualcosa di misterioso, forse una meteorite, ha distrutto le cose degli uomini. Le autorità hanno recintato questo luogo con il filo spinato e la polizia spara a vista su chiunque tenti di penetrarvi. Ma qualcuno è convinto che nella zona esista una stanza che ha il magico potere di realizzare i desideri. Sarà questo il luogo verso il quale Stalker, insieme ad uno scrittore ed uno scienziato, intraprenderà un viaggio rischioso tra residui bellici, piante velenose e putridi acquitrini. Ma una volta raggiunta una stamberga fatiscente, nessuno dei tre protagonisti si azzarda ad entrare nella stanza. Se lo facessero, darebbero la possibilità all'umanità di realizzare le proprie aspirazioni più segrete, prima tra tutte il funesto desiderio di dominio. Questo è un bellissimo film che si interroga anche sul senso della vita, uno film di fantascienza filosofica, così come lo è Solaris, capolavoro di Tarkovsky di fantascienza tratto dal bellissimo romanzo di Stanislav Lem, considerato ancora ad oggi capolavoro della fantascienza filosofica. Sicuramente anche questo è un libro che vi consiglio, molto bello. Questo è il film, tra l'altro questa particolare edizione in DVD contiene la versione integrale del film, poiché quando uscì a suo tempo qui da noi in Italia fu vergognosamente tagliato, viene qui riportato alla sua versione originale integrale, il capolavoro di Tarkovsky. Chris, scienziato incaricato di raggiungere Solaris, una stazione spaziale dove si materializzano esseri umani morti da tempo, ritrova il fantasma di sua moglie, che cerca di avvicinarsi all'universo dei sentimenti umani, venendone però ricacciata indietro. L'uomo incontra anche altri spettri di altri scienziati, tra cui un fanatico dei miracoli del progresso tecnologico. L'oceano che circonda Solaris materializza anche i pensieri e lascia affiorare i ricordi, stimolando la riflessione sul ritorno alle radici. Girato da Tarkovsky nel 1972, il film è ancora oggi straordinariamente valido per la riflessione che offre sul destino dell'uomo. Premio speciale della giuria al Festival di Cannes, il film venne accorciato nella versione cinematografica italiana di oltre mezz'ora. Questa invece è la versione integrale, perciò per oggi concludo consigliandovi Solaris. Ricordo è stato girato anche un secondo adattamento cinematografico dall'opera di Stanislav Lem dal regista Steven Soderbergh con protagonista George Clooney, ma ne parleremo in un altro video. Per oggi vi consiglio la versione originale diretta da Andrei Tarkovsky, Solaris, Stalker, altro capolavoro di fantascienza filosofica, e questo libro, La forma dell'anima. Con questo perciò per oggi concludo consigliandovi questo bel libro per avvicinarvi a questo straordinario regista, i due film Stalker e Solaris, ma anche naturalmente il resto della filmografia di questo grande cineasta quale è stato Andrei Tarkovsky. Grazie a tutti, al prossimo video e lunga vita e prosperità. Ciao a tutti.